hanno a che fare sostanzialmente con lo scatenarsi di tutte le problematiche che ci coinvolgono, di dolore, di malattia, che fanno un po' parte della nostra società. Quindi essere sempre all'altezza della situazione, stracarichi di lavoro e pieni di stress. In basso a sinistra ho messo anche il dentista, che è causa di stress, crea il bruxismo, crea dolori alle spalle, crea dolori alla colonna vertebrale, cefalea. È con grande piacere che questa sera ospitiamo il dottor Enrico Barbini, che ho il personale piacere di conoscere da circa 2 anni, se non sbaglio, Enrico, da Sì. quando anche tu sei entrato a far parte del mondo dei PENF che utilizziamo insieme. Questa sera quindi parleremo del dolore orofacciale, è un tipo di dolore che non deriva direttamente dalle classiche malattie dei denti, quindi la carie, la malattia parodontale, ma si manifesta secondo differenti cause. Una delle cause più frequenti è quella del bruxismo, almeno in studio gli odontoiatri spesso e volentieri trovano i pazienti che si lamentano di dolore, ma non deriva dai denti, deriva quasi sempre da questa problematica. E come premessa volevo fare questa, diciamo, per aprire la mia conferenza. Diciamo che la gestione del dolore, appunto, che non deriva dai denti, i disturbi connessi, ma anche dell'ansia e della paura delle seduti dal dentista, sono le motivazioni che mi hanno fatto ampliare un po' il mio campo visivo e approcciarmi anche alla medicina quantistica, alla biofisica e in ultimo andando a scegliere i PENF come tipo di terapia. Ho visto che funzionano molto bene per tantissime cose, ma anche soprattutto per queste forme di problematiche. Quindi nel grosso ambito delle cause che hanno a che fare col dolore facciale non odontogeno, il bruxismo è una delle più frequenti, come vi ho detto. Le altre, questo è uno specchietto che ho fatto dove sono sostanzialmente raccolte alcune delle cause, come vedete sono moltissime, e tra queste c'è il bruxismo, quindi non aveva senso parlare di tutte, anche perché una conferenza serale sicuramente non sarebbe bastata, ma probabilmente bisognerebbe organizzare un master per cercare di parlare di tutte queste cose. Quindi andiamo a restringere la nostra attenzione sul problema bruxismo e sui disturbi adesso connesso. Queste foto le ho voluto raccogliere perché hanno a che fare sostanzialmente con lo scatenarsi di tutte le problematiche che ci coinvolgono, di dolore, di malattia, che fanno un po' parte della nostra società. Quindi essere sempre all'altezza della situazione, stracarichi di lavoro e pieni di stress. In basso a sinistra ho messo anche il dentista, che è causa di stress, crea il bruxismo, crea dolori alle spalle, crea dolori alla colonna vertebrale, cefalea, preoccupazioni e così via. Quindi andando a vedere il bruxismo come fenomeno, la definizione in letteratura che più si confà al mio modo di pensare l'ho trovata su un libro interessantissimo del professor Manfredini, che dice appunto che il bruxismo è un'attività ripetitiva dei muscoli della mandibola caratterizzata dal serramento, quindi fermo, o dallo sfregamento, quindi dal digrignamento dei denti, o dalla pressione in posizione fissa della mandibola. E quindi
Poi ha anche due caratteristiche molto interessanti. Può manifestarsi sia in stato di veglia che durante il sonno. Questa è una bella immagine, non è proprio un atteggiamento bruxista, però ci fa capire che alla fine i denti sono bene o male coinvolti ed è per quello che la maggior parte dei pazienti si rivolgono prima di tutto a noi dentisti. Questa definizione è stata presa da questa Consensus Conference, poi alla fine del 2013, dove questi autori, che sono i massimi esponenti in materia, hanno dato come la più adatta. L'aspetto quindi interessante, direi, e innovativo del bruxismo come fenomenologia è che esso si possa manifestare a prescindere dalla dentizione. E questo, la prima volta che l'ho letto, mi ha lasciato un po' di stucco. Ma in effetti è così perché esistono pazienti bruxisti anche totalmente edentuli, in cui si vede anche da un punto di vista strumentale che la mandibola viene mantenuta fissa con una muscolatura attivata con gli stessi schemi di reclutamento muscolare rispetto al serramento con i denti. E quindi che cosa succede? Ecco, questa è una foto di un paziente edentulo in atteggiamento bruxista. Praticamente la mandibola viene tenuta contratta, poi anche i muscoli facciali, i muscoli della fronte, ma i muscoli della masticazione vengono utilizzati nella stessa maniera, con o senza presenza dei denti. Questo lo dico perché nel passato, quando io studiavo all'università più di 30 anni fa, ero in istituto di anatomia e iniziavo già con l'elettromiografia ad approcciarmi a queste problematiche, noi eravamo convinti che il bruxismo fosse dovuto a un qualche cosa di meccanico, quindi una malocclusione, i denti storti, un'otturazione fatta male dal dentista, un qualche cosa, una noxa che potesse scatenare un'attività di funzione alterata con lo scopo di eliminarla. Mentre adesso con col nuovo modo di vedere, diciamo, e le nuove conoscenze, soprattutto, il bruxismo viene considerato una malattia ad origine multifattoriale, dove hanno la grande maggioranza dell'importanza sono i disordini di tipo psicosociali associati a persone predisposte e problematiche come insoddisfazione sul luogo di lavoro, problemi coniugali, sensibilità allo stress, sensibilità alla depressione, soggetti che tendono al perfezionismo, che devono essere sempre all'altezza della situazione. Quindi stiamo passando da queste due immagini che vedete, l'immagine di sinistra dove ci sono i denti storti che erano, si pensava che fossero la causa e quindi andavamo a cercare la perfezione nell'occlusione, andavamo a trovare le piccole alterazioni che potessero scatenare questa cosa contro il nuovo modo di vedere dove questa immagine lo riflette bene una persona in ufficio stressata con dei problemi con la fronte aggrottata e i muscoli della masticazione contratti. Quindi le indicazioni che si suggeriscono al medico, all'odontoiatra, ma anche ad altri operatori sanitari, soprattutto gli osteopati, i fisioterapisti e così via, sono di non soffermarsi sul tipo di masticazione, di occlusione dentale, ma di considerare il bruxismo come una manifestazione centrale. Cosa vuol dire? Che arriva dal sistema nervoso centrale, che è collegata ad un sovraccarico di tipo emotivo e a fattori di tipo psicosociale. E in questa figurina che ho voluto mettere è un po' il riassunto delle cose che ho detto fino adesso. Cioè abbiamo in alto la cosa principale è un problema che viene dal centro, dal nostro cervello, sostanzialmente nella stragrande maggioranza dei casi. L'effetto è il bruxismo che
con le sue caratteristiche che tra poco vedremo in maniera molto sintetica, e l'effetto che a volte si può manifestare, che è il dolore, ed è probabilmente una delle cause maggiori per le quali i nostri pazienti si presentano in studio. Un'altra cosa importante da dire è che la condizione di bruxismo ha due manifestazioni distinte tra loro, un bruxismo del sonno e un bruxismo di veglia. Hanno tutte e due la stessa esplicazione funzionale, diciamo così, che può essere il serramento o il digrignamento dei denti, o senza denti, ovviamente, come abbiamo poc'anzi detto, ma quella del sonno, il bruxismo del sonno, è dovuto a delle cause che sono un po' particolari, che sono riconducibili ad un'eccitabilità in generale del sistema nervoso centrale, al reflusso gastroesofageo, ad apnee notturne conseguenti al russamento, quindi in questo caso il bruxismo è quasi un salvavita perché interrompe l'apnea, e poi ci sono tutta una serie di problematiche legate al consumo di un eccesso di sostanze che hanno a che fare con il sistema nervoso centrale, quindi alcol, depressione, fumo, caffeina, eccitanti e così via. Mentre il bruxismo, che si manifesta prevalentemente durante il giorno, è, come ho detto poc'anzi, rappresentato prevalentemente da disordini di tipo legati, stress correlati, quindi persone ansiose, problemi psicosociali, che in sostanza determinano una iperattivazione della componente che io chiamo acceleratore del nostro sistema nervoso autonomo, che è il sistema nervoso ortosimpatico, mettendoci in una situazione di attacco-fuga permanente. Quindi, andando a concludere con questa breve, ma secondo me fondamentale, carrellata di informazioni che riguarda il bruxismo, possiamo dire che è un fenomeno che deriva dal centro, deriva dall'alto. Vi ricordate l'immagine che vi ho fatto vedere? E sostanzialmente deriva dai denti in pochissimi casi, ed è dovuto a cause multifattoriali ed ha due manifestazioni distinte, il bruxismo del sonno e il bruxismo della veglia. Perché dico distinte? Perché a volte persone che hanno il bruxismo della veglia non è detto che l'abbiano con il sonno e viceversa. Da un punto di vista diagnostico, per gli operatori sanitari, quindi medici, dentisti, è importantissima la raccolta dell'anamnesi, andare a capire il paziente e il suo modo di vivere, che lavoro fa, se ha una famiglia, se è divorziato, se ha problemi familiari con i figli, eccetera, per cercare di fare un inquadramento il più possibile ampio della situazione che ha creato questa problematica, e poi ovviamente andare a fare un esame obiettivo della bocca, andando quindi a cercare i segni nel caso del digragnamento, dello sfregamento, un'usura delle arcate dentarie, o la valutazione della ipertrofia dei muscoli masticatori. Si vedono proprio delle facce tipiche con i muscoli masseteri ipertrofici dovuti a questo eccesso di attività, che alla fine è finalistica nella miglior parte, nella miglior causa, sostanzialmente, se non dà poi problematiche di tipo doloroso. Poi, per quanto riguarda invece il bruxismo del sonno, ci sono anche delle indagini di tipo strumentale molto importanti, la polisonnografia nel caso in cui si sospetti dall'anamnesi un russamento, e perché no anche l'elettromiografia per andare a vedere, a misurare l'attività muscolare sia durante il sonno ma anche durante la veglia.
Ora andiamo a capire la terza, diciamo, parte di quell'immagine che vi avevo proiettato, dove c'era sopra il cervello, sotto una persona bruxista e la parte sotto un ovale con dolore in rosso, capire perché può essere causa di dolore questa parafunzione. E allora vediamo perché c'è sostanzialmente ci troviamo di fronte, nella maggior parte dei casi, ad un sovraccarico di tipo funzionale ed in particolar modo per il serramento statico di tipo isometrico, dove i muscoli vengono tenuti serrati per un periodo prolungato e in particolari biotipi anche di tipo scheletrico. Cosa vuol dire? Delle persone, in parole povere, che hanno una faccia che è caratterizzata da una particolare forma, solitamente sono forme convesse, con una mandibola piccola rispetto al mascellare, quindi con dei condili, delle parti dell'articolazione temporomandibolare che sono piccoli e un angolo della mandibola piuttosto aperto, che da un punto di vista sia vettoriale sia da un punto di vista anatomico, che cosa danno? Danno una predisposizione all'affaticamento sostanzialmente, creando un'iperattività dei muscoli che devono mantenere fissa nella zona la mandibola, perché i condili sono piccoli e la fossa glenoide è ampia, e poi una maggiore delicatezza, diciamo, dei capi articolari perché sono più piccoli. Questo tipo di sovraccarico funzionale è meno frequente nel digrignamento, ma è potenzialmente manifestabile soprattutto come un dolore dopo il bruxismo classico della mattina, quando il paziente si sveglia per un faticamento muscolare da sopralavoro, come se noi dovessimo tenere, per esempio, dovessimo fare una camminata quando non siamo molto abituati, la mattina dopo magari ci svegliamo con dei dolori. Quindi questa immagine, che cosa è questa slide, che cosa va a riassumere sostanzialmente tutte le cose che ho poc'anzi detto. In più, che cosa possiamo dire? Che il bruxismo, soprattutto quello di serramento, crea una infiammazione perché l'affaticamento muscolare crea anche una diminuzione della perfusione a livello muscolare, ma anche a livello articolare. Le zone di compressione diventano come dire, poco irrorate e possono andare incontro poi alla lunga anche a fenomeni di dolore cronico per degenerazione, quindi fenomeni di malattia cronica con degenerazione dei capi articolari e una conseguente limitazione della funzione. I pazienti riescono ad aprire poco la bocca e così via. Questa slide non vi deve spaventare, è solamente, l'ho voluta mettere con la funzione esclusiva di farvi rendere conto e di farci rendere conto di quanto sia complesso quanto sia complessa la fenomenologia del dolore. Sostanzialmente noi medici, ma anche gli altri operatori sanitari, abbiamo un grosso compito nell'andare a cercare di alleviare la fenomenologia dolorosa che si manifesta sotto molteplici aspetti. Tutte queste scritte colorate che vedete non sono altro che delle zone particolari del sistema nervoso centrale e periferico, e tutte queste freccette che ci sono tutte le possibili condivisioni di questo stimolo che
sappiamo tutti, è all'inizio, almeno per quanto riguarda il dolore somatico, è un dolore di tipo periferico, quindi che va dalla periferia verso il centro, ma che poi dopo, una volta arrivata alla corteccia sensoriale, che è il rettangolino azzurro in alto a destra, poi segue tutta una serie di complicazioni che vanno a coinvolgere il sistema limbico, quindi emotivo, e il sistema della motivazione, la corteccia prefrontale, quindi la parte elaborativa della nostra mente, della coscienza, quindi l'elaborazione del dolore e così via. Sarebbe anzi interessante magari dedicare un'intera conferenza sullo spiegare come il dolore si manifesta e andare a vedere poi come i campi elettromagnetici pulsati possono andare ad intervenire andando a modulare le varie zone del sistema nervoso e in che termini. Sarebbe veramente una cosa molto interessante, mi piacerebbe farla. L'approccio terapeutico al bruxismo e ai disturbi temporomandibolari, quindi al dolore connesso, è standardizzato oramai da queste tante P in inglese, pep talk, play, che sarebbero le placche occlusali, psychology, la physiotherapy e PIS, che sarebbero i farmaci. Quindi sono tutte una serie di eh, eh, presidi che vengono messi in atto e che io utilizzo ovviamente per andare a inquadrare, a trattare il mio paziente bruxista e che hanno un'ottima funzione. Però c'è sempre un però. Ci sono anche gli approcci complementari ai disturbi temporomandibolari, tra i quali vediamo che ci sono i campi elettromagnetici pulsati che oramai fanno parte della mia pratica quotidiana e hanno la parte del leone, ma c'è anche l'ipnosi medica, che è anch'essa una delle mie passioni, forse il mio primo amore, per andare a eliminare il dolore nei pazienti andando a togliere i farmaci. E poi ce ne sono altre, la risonanza ciclotronica che assomiglia un pochettino ai nostri campi elettromagnetici pulsati, e le nonne, diciamo, della medicina energetica, che sono l'agopuntura, che anch'essa è efficace, l'auricolopuntura e perché no le tecniche di mindfulness, di meditazione, eccetera. Capire come funzionano è veramente molto interessante e oserei dire anche affascinante. Ma veniamo nel vivo, diciamo, della serata, nel vivo eh, della comunicazione, andando a vedere l'utilizzo dei campi elettromagnetici pulsati nella terapia del dolore orofacciale. Cosa possiamo dire? Diciamo innanzitutto che i campi elettromagnetici pulsati, che sono quelli che utilizziamo noi, soprattutto, ossia a bassa intensità e frequenza, presentano degli aspetti terapeutici che vanno benissimo. È come un calcio di rigore in assenza di portiere per questo tipo di fenomenologia. Infatti possiamo intervenire modulando i due aspetti principali che riguardano il bruxismo e sue conseguenze sul dolore orofacciale. Innanzitutto vediamo come possiamo intervenire sulle cause scatenanti, ossia sulla parte alta, sulla parte centrale, sulla prima degli ovali che vi avevo fatto vedere nell'immagine. Siccome il bruxismo diurno soprattutto deriva e origina prevalentemente da condizioni di sovraccarico di stress psicoemotivo, abbiamo detto che è accompagnato da profili caratteriali ehm, predisponenti, infatti i soggetti ansiosi e competitivi, come vi avevo detto prima, arrivano nei nostri ambulatori e sono quelli che molto spesso si lamentano di queste problematiche.
l'utilizzo dei PENF in questo caso giocano un ruolo fondamentale. Perché? Perché agiscono su molteplici aspetti del problema. Innanzitutto, i campi elettromagnetici pulsati riequilibrano l'acceleratore e il freno, quindi giochiamo già in partenza su una delle cause, non andiamo più a limitare o a nascondere i sintomi sotto il tappeto, andiamo proprio nella stanza dei bottoni, andiamo a cercare di modulare l'attività del sistema nervoso autonomo in modo da far sì che la funzione non si esplichi. E poi, vabbè, ovviamente cosa fanno i campi elettromagnetici pulsati? Ma guarda, migliorano il sonno, danno un'energia migliore, quindi il paziente che è stressato si ritrova a dormire meglio, a avere più energia, migliorano l'umore, migliorano la componente ventromagale della teoria polivagale di Porges. Anche qua si potrebbe aprire una parentesi enorme, ma non lo posso fare. E poi c'è in sostanza una diminuzione del costante stato di allerta dell'orto simpatico, cioè del combatti e fuggi. Quindi tutta una serie di miglioramenti che sono incredibilmente a segno, direi, per il bruxismo. E quindi cosa significa? Significa che andando a utilizzare i campi elettromagnetici pulsati con questa azione sulle cause scatenanti, dove abbiamo un riequilibrio del sistema nervoso autonomo e quindi una diminuzione dell'orto simpatico tono, è importante e ci dà come risultato l'immagine che vedete a destra, cioè serenità e tempo bello. Quindi, che cosa si può dire? Che è una terapia efficace, sì, però è fondamentale nell'approccio del paziente e qui viene un po' la difficoltà del nostro approccio terapeutico, che il paziente non può solamente fare campi elettromagnetici pulsati, ma deve anche in ogni caso contestualmente intervenire sull'attività sua quotidiana, cercando di individuare e di limitare alcuni almeno dei fattori stressogeni che fanno parte della nostra vita quotidiana. Questa immagine l'ho messa perché per capire che quanto può essere, diciamo, limitante a volte pensare che il bruxismo, dopo tutto quello che abbiamo detto fino adesso, possa essere regolato con l'utilizzo di una semplice sussidio reversibile quale una placca occlusale lombardi, che per l'amor di Dio ha anche lui una sua utilità e funzione, io li utilizzo, ma hanno una utilità come stampella perché vanno a creare una rottura dei fenomeni che si sono innescati periferici. Andiamo a vedere la seconda parte dell'utilità dei campi elettromagnetici pulsati a bassa frequenza e intensità sulla componente, quindi la seconda componente, la componente dolorosa, che poi è quella che molto spesso è la principale per la quale i pazienti vengono da noi e guarda caso i PENF hanno effetti infiammatori perché riducono la produzione di mediatori chimici dell'infiammazione, le famose l'interleuchina 1, interleuchina 6, il TNF-alfa e così via. Hanno un'azione antidolorifica perché sappiamo che hanno un'azione andando a intervenire sull'infiammazione, l'infiammazione è nel 99,999 il periodico dei casi responsabile di dolore. Anzi, direi che
le problematiche dolorose in assenza di infiammazioni sono veramente scarsissime. Quindi hanno quindi azione antinfiammatoria, azione antidolorifica, anche perché favoriscono la produzione di un gas molto importante che è l'ossido nitrico, che favorisce la vasodilatazione e quindi favorisce un miglioramento del microcircolo, ma favoriscono anche la produzione di endorfine endogene e sull'acido gamma-aminobutirrico, quindi sul GABA, quindi su tutta la catena discendente di modulazione del dolore che dalla sostanza grigia periacqueduttale va verso il basso e va a frenare l'impulso doloroso, cioè già il freno che abbiamo noi nel cervello, perché siamo macchine molto complicate, ben funzionanti, per modulare il dolore. In ultimo, ma non per importanza, le microcorrenti che i PENF generano all'interno dell'organismo, che attraverso la matrice extracellulare va ad intervenire con le membrane e soprattutto con i canali che sono voltaggio dipendenti nell'andare ad agire su questi canali ionici di membrana, innalzando la soglia del dolore. Questa immagine l'ho messa perché è emblematica, cioè fa vedere che tutto quello che funziona con i campi elettromagnetici pulsati, quindi abbiamo visto l'ossido nitrico, abbiamo visto gli opioidi, poi ci sono altre sostanze che prima non ho menzionato, il GABA che qui non c'è, i cannabinoidi e la noradrenalina alfa 2 hanno tutte un'azione di freno dell'impulso dello stimolo doloroso a livello della sinapsi nervosa, andando a limitare, cioè vanno a dire al neurone di sopra, siccome il neurone di sotto è super eccitato, basta, non ce la faccio più, non darmi più neurotrasmettitore, ti blocco i canali del calcio così non mi butti più giù glutamato e io posso stare un po' tranquillo. Scusate questa metafora così, però penso che sia molto più facile da capire almeno per i non addetti ai lavori. Agiscono quindi poi sulla limitazione funzionale, sulla rigenerazione dei tessuti, anche qui con l'aumento dell'ossido nitrico, la vasodilatazione, il miglioramento del microcircolo e quindi della fisiologia cellulare, funziona meglio la matrice extracellulare, c'è migliore ossigenazione dei tessuti, eliminazione dei cataboliti, eccetera, eccetera. Cioè tutti i mattoni fondamentali di base affinché il nostro organismo possa guarire in maniera autonoma, senza interferenze biochimiche con gli effetti collaterali che sappiamo. E quindi anche fenomeni di velocizzazione nel nostro caso specifico, quindi delle degenerazioni artrosiche e dell'articolazione temporomandibolare e delle cartilagini vengono favoriti da tutte queste cose che fanno i campi elettromagnetici pulsati. L'azione rigenerativa, per esempio, e qui iniziamo ad andare un pochettino sullo specifico, in particolar modo della cartilagine ad opera dei campi elettromagnetici pulsati, hanno come frequenza che ben si presta a questa tipologia di funzione i 6,4 Hz, e questo è l'autore che, figuriamoci, nel 1991, nel lontano 1991, ha iniziato a condurre questi studi. Abbiamo un'azione rigenerativa sui legamenti, anche qui legamenti dell'articolazione temporomandibolare, le capsule articolari e così via, e i 10 Hz è la frequenza che meglio si sposa per questo tipo di problematiche. Siskin e Walker
nel 1995, ma i 10 Hz hanno anche altre azioni. Il 10 Hz funziona molto bene anche sulla componente dolorosa, ma funziona bene anche sulla neoformazione di collagene e quindi ovviamente per le cartilagini, per la neosteogenesi e quindi collagene e la sintesi di DNA. Ora, però, c'è un però, bisogna anche dire che non tutti i dispositivi che esistono sul commercio, e ce ne sono veramente tanti, di campi elettromagnetici pulsati, funzionano bene, anzi altri non funzionano e talvolta alcuni invece di far bene fanno anche dei danni. Quindi dobbiamo cercare di orientarci sulla, per andare a capire che queste macchine devono emettere delle onde elettromagnetiche che abbiano una purezza di emissione e devono avere quindi delle caratteristiche tipiche, quindi avere delle bobine che sono tipo quelle che si trovano, queste sono quelle che si trovano nei nostri materassini, che devono essere molto ampie, piatte, per dare delle bolle di campi elettromagnetici pulsati che si vedono come nell'immagine a destra. Quindi l'emissione deve essere pura, un po' come da una cassa acustica. L'emissione sonora deve essere pura per essere recepita bene dal nostro orecchio come benefica. Allo stesso modo, il campo elettromagnetico deve essere puro per essere ben recepito dalle nostre cellule e non essere una gracchiante radiolina che disturba le orecchie, come metafora. Andiamo a vedere i protocolli adesso da utilizzare, molto in sintesi ovviamente, senza entrare nello specifico perché richiederebbe altrimenti veramente tanto tempo, e quali sono i dispositivi più efficaci. Beh, sappiamo che quelli che utilizziamo noi, l'MRS Prime e l'Omnium One, sono i dispositivi che meglio, almeno a mio avviso, si adattano, ed è per questo che una delle ragioni per la quale poi io ho scelto la MRS Prime, perché hanno tutte le caratteristiche di cui sopra, cioè suonano bene, hanno una musica che è dolce per le orecchie, sia la parte quindi professionale che la parte completamente automatica. Quindi da un punto di vista pratico, come cominciare? Allora, per andare a trattare il paziente bruxista, sostanzialmente il copione varia di poco. Perché? Perché la prima indicazione, ragazzi, è quella di somministrare il PENF all'inizio su un tappetino total body. Perché? Perché ovvio ci sono degli effetti propedeutici sistemici che preparano l'organismo poi ai trattamenti specifici che possiamo fare con degli erogatori più piccoli. L'Amres Prime ha il pad, il cosiddetto cuscino, che ha all'interno due belle bobine come quelle che vi ho fatto vedere prima, e lo spot che ha anche la prerogativa dell'effetto Helmholtz, è come ascoltare la musica in stereo sostanzialmente, perché ha all'interno due bobine che emettono campi elettromagnetici pulsati e all'interno ci può stare la nostra mandibola o la nostra cervicale piuttosto che la zona delle tempie in caso di dolore dei muscoli temporali. Fondamentale da non dimenticare mai è idratare il paziente prima e dopo la terapia, perché per la conduttività elettrica dei tessuti. Noi siamo organismi di tipo elettromagnetici, perché altrimenti i PENF non funzionerebbero, quindi miglioriamo idratandoci la funzionalità cellulare e, perché no, la circolazione, e avendo anche una matrice extracellulare ben idratata, i PENF scorrono meglio. Quindi ricordiamoci di utilizzare
l'acqua, il paziente deve essere idratato. Veniamo un pochettino più nello specifico ancora, andiamo a vedere come fare a riequilibrare, cioè andare ad agire sulla causa scatenante, come possiamo riequilibrare il sistema nervoso autonomo. Ma allora il nostro sistema è l'unico, diciamo, ad avere un meccanismo di biofeedback che è l'HRV, quindi l'Heart Rate Variability, che è la variabilità cardiaca, l'indice di variabilità cardiaca, che è un metodo di valutazione estremamente interessante per andare a capire come è il sistema nervoso ortosimpatico rispetto al parasimpatico. Ecco che la nostra macchina è incredibilmente efficace in questo caso perché cerca di modulare addirittura il segnale a seconda della risposta che gli dà il paziente per cercare di dare l'effetto migliore in tempo reale, quindi non andando a vedere dopo, facendo l'intervista al paziente magari la giornata dopo, ma la macchina funziona già in automatico così. Abbiamo poi la possibilità attraverso il software Cubios, interessantissimo, andare a vedere tutta una serie di parametri che sono, anche qui ve li ho riassunti in maniera molto molto semplice, tutta una serie di parametri che possiamo valutare addirittura il prima e il dopo la terapia per vedere quanto la macchina è stata capace di andare a effettuare una modulazione del sistema nervoso autonomo e quindi calmando il paziente con tutti i vantaggi di cui abbiamo parlato poc'anzi. In più, e qui andiamo proprio nella cosa che mi ha più entusiasmato, il programma Trial, cioè, come vedete dall'immagine, la stanza dei bottoni. A questo punto sono io la persona che decide a seconda della specifica problematica del paziente, lavoro, età, eccetera, eccetera, a modulare, a creare in maniera tailored, quindi in maniera su misura, il suo pacchetto di frequenze quotidiane per la settimana affinché si possa ottenere il miglior risultato possibile. Ad esempio, abbiamo delle frequenze specifiche, gli 8 Hz per aumentare la componente ortosimpatica, i 9 Hz per il parasimpatico, il 10 Hz per il dolore e così via. Quindi abbiamo proprio qui la possibilità di intervenire anche sulla forma d'onda, sulla intensità della stimolazione, a seconda che sia un dolore di tipo acuto, un dolore di tipo cronico, quindi il paziente che arriva con un trisma, quindi con la limitazione funzionale, non riesce più ad aprire la bocca, o un dolore cronico dovuto ad un bruxismo che ha già creato delle problematiche di tipo anatomico. E quindi qui rientra un po' in tutti questi protocolli che vengono chiamati da Dr. Arti, vengono chiamati MEP, che sono quindi legati proprio dei protocolli su misura, che sono un po' l'evoluzione, se vogliamo, della terapia fatta con i campi elettromagnetici pulsati. Qua è una foto che ho preso stasera al volo, ve l'ho messa per far capire un po' lo schemino che poi si dà al paziente se ha magari un Omnium e quindi viene tradotte le frequenze, eccetera, in programmi automatici, in modo che lui durante la settimana possa espletare la propria terapia e poi magari una volta ogni 15 giorni, una volta al mese, venire a fare una seduta da noi con con l'HRV, andare a vedere di rimodulare magari alcune frequenze in modo da avere sempre le frequenze e le modalità migliori. Due parole sulle forme d'onda, siccome ho detto che possiamo modularle con
con il trial noi possiamo far fare l'onda sinusoidale, che è la più semplice, che è magari quella che funziona a volte un pochettino meno, soprattutto se parliamo di dolore, la migliore è la square wave, l'onda quadra, e poi abbiamo la onda triplodente di sega, che è diciamo un po' il cavallo di battaglia del sistema MRS Prime che emette il materassino, che è un po' un'onda panacea, cioè va a prendere un po' tutte le frequenze, avendo delle armoniche sia pari che dispari, va in parole povere a dialogare un po' con tutte le cellule, ha un effetto benefico, ubiquitario e universale, ed è per quello che si fa prima il materassino, prima della terapia mirata. In ultimo, perché no, c'è l'Imeres Prime, ha anche una cosa molto carina e veramente interessante, il programma iGuide. Cosa fa il programma iGuide? Ci permette di avere una libreria dentro la quale sono elencate tutta una serie di patologie dove il nostro dispositivo può fare da coadiuvante, e in questo caso, quindi in caso di bruxismo e disturbi temporomandibolari, possiamo utilizzare, che ne so io, il programma burnout, oppure la sindrome da fatica cronica, il programma depression, il programma dolore muscolare cronico, piuttosto che dolore muscolare acuto, quindi anche senza avere a disposizione il trial, e senza avere a disposizione il controllo con biofeedback, possiamo lo stesso giocare in modo da andare a modulare la terapia in maniera il più possibile personalizzata. Volevo concludere questa conversazione, spero sia stata chiara, con questa citazione di Werner K. Heisenberg che mi piace tantissimo. L'universo non è fatto da cose, ma da reti di energia vibratoria, e io aggiungerei di cui noi facciamo parte, integrante, che emergono da qualcosa di più profondo e sottile. E con questo vi ringrazio. Qua, come sempre, trovate i nostri contatti. Vi chiedo ancora una volta se avete voglia di seguirci sui social, più che altro perché continuo ad aggiornarvi su quello che stiamo facendo, quindi sulle novità in campo dei PENF, sulle novità di Dottor Arti, sui prossimi incontri che andremo a fare. Rimaniamo insomma aggiornati, e spesso ci sono appunto informazioni interessanti come quella dell'incontro di questa sera.